Prima radice, ora Zui, ora prima, vedete, ora prima, ora prima, Zui, quando scocisci, non Zui, facciamo vedere, cazano, C, vedete, là, yasvi, là c'è un'oste serio, è un'oste serio. No, non vuoi. Dobre, evo Kuppe. Andiamo che da gasta. Kupa è bene per la ricerca è bene per la ricerca è sempre più un po' metà è bene se non metà è più freddo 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 non c'è è più freddo è più freddo è più freddo è più freddo è più freddo